ma chi è che ha fatto tutto questo casino qua eh? chi è che ha fatto questo casino? eh? vediamo qua ti metti a dormire lì? che fai? oh dai un bacio dai un besito ma tu ti mettiamole tutte dentro tutte le bambole ma mettiamo masha anche? mettili ciuccio che ride vuoi piangere mettili ciuccio? come fa la mamma con te quando piangi? mi auguro che la mamma non faccia così ecco dai metti oh che carina amore mio mamma dalle un bacino bacino alla tia? hoia mamma mia che movimento che qui si andrea un postor tipo a venir ecco a ver a ver pa! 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 par! cerrato! Grazie a tutti!